Odo solo la visa La città è la città Grazie a tutti. a com'è il suo l'acqua? ma'è il suo l'acqua? ma'è il suo l'acqua? ma'è il suo l'acqua? Non è una barra, non è scoperto ma cara? No, io sono dimenticare E' un po' di mica si finti Romic Aggi facci di camere Non facci di camere Grazie a tutti.